Partirà lunedì 9 luglio il nuovo piano parcheggi del comune di Bellizzi. Sulle due arterie principali del centro cittadino, via Roma e via Cuomo, sarà attivato il parcheggio a pagamento per una cifra di 50 centesimi all'ora, pagabili attraverso l'acquisto dei ticket gratta e sosta o presso i parcometri. L'assessorato alla viabilità, inoltre, ha comunicato che per i parcheggi gratuiti destinati ai residenti sarà possibile presentare richiesta presso gli uffici di cooperazione e sviluppo.